Camminare in salita, la sabbia che scotta, erbacce nel giardino, le api, le fermate del treno, gli esercizi di matematica, sbagliare un parcheggio, un macino enorme sulla schiena, vedere le persone che si rontano, se guardo giù un senso di vuoto che cerco di sepelire come salta, le gambe rotte in pianoforte, il modo in cui curvi la schiena, mettere la tua bocca e so di me, fermarsi lungo la strada per fare una fotta, i muri rossi di camera tua, le pietre con cui era costruita la tua casa, Raffaello, Raffaello, dove vado ora, ho ricevuto più a tutto, e ancora più a tutto, la testa contro il muro, i baci che ci davamo, perché ci siamo fatti, gli eri, i fenocchi asservati coi porti della strada, sia avracciata da alcune, e se il quadro cade e si spacca il vetro in mille pezzi sul pavimento, saresti in grado di gestire questa attenzione.